Ehi! Terra bruciata, terra abbandonata, terra piena di frutti, la basilicata, terra coltivata, divisa e dopo condivisa, terra che nonostante tutto è roma s'unita. Terra di immigrata, terra di emigrata, terra che viene porta aperta sempre a tutto quanto, terra di briganda, attendo la briganda, ci sono questa briganda, ci sono questa briganda. Le brigande da montagne sono ispirate, vanno passate da campagna e pure a mare sono arrivate, un stato padrone vanno sempre combattuto e accendo di questo popolo che ha terra sbattuta. Ma troviamo un danno amare, caschi e donne fanno da qua, ora sta scritta una leggenda, scelta a testa qua, un sangue di tanda, accendo cielo tra la calaberta, casta, ma vena. Dalla scuola greca all'invera romana, cività pre storica e finale feudataria, lotto condadina, terra di confine, vince la dittatura e non la voleva di cesina. Grazie a tutti. Grazie a tutti.